il natale di puro bio è ricco di regali con prodotti biologici certificati e performanti per tutte le occasioni soprattutto a natale la nostra gamma di prodotti e qui per voi con tante idee per tutte le esigenze coloriamo i nostri alberi di natale con le idee regalo puro bio cosmetics preziose scatole di latta tutte da collezionare in limited edition e non solo mascara matite eyeliners struccante per una coccola extra scegli la crema a mani e il lip balm che ti piace di più puro bio believe in organic